Niente, insisti, eh, formare ad Alice. Messi parte lo stesso! 3-0! 3-0! 600 gol! Dall'altra parte il Nigno, Torres, Torres e si gira! Un bel bellissimo! E il Nigno! Solo lui può fare un gol così! E poi scivola come un torero! Sotto la Coppa! Liverpool in vantaggio! Ora Dall'Alves che partita in fase di rigore! C'è Gric e sono di lui! Il colpo di tacco arriva a Iguain! Il Pipita! Ha segnato la Juventus! Al minuto 29! Nel corso del primo tempo! Cambia il parziale! All'idea del Principato di Monaco! Ha segnato la squadra! Campione d'Italia! Ha segnato Gonzalo Iguain! Bucaio Saka per andare a oltranza! Grazie signore che ci ha dato il calcio! Grazie signore che ci ha dato il calcio! Che ci fa abbracciare! Che ci fa sbagliare! Che ci fa sbagliare! Che ci fa vincere! Che ci fa vincere! Grazie! Siamo campioni d'Europa Italia! Campioni d'Europa! Campioni d'Europa! Grazie! Grazie che esiste lo sport! Che ci fa abbracciare! E che ci fa piangere! Grazie per queste lacrime! Come disse il mio collega con i conti Maradona! Che ci fanno tornare la vita! Grazie signore! Siamo campioni d'Europa! Grazie ragazzi! Ve lo siete meritato! Siete i nostri eroi moderni! Ve lo siete meritato! Siamo venuti senza paura a Wembley! A giocarci l'Europa e a vincerlo! A vincerlo! Grazie Mancio! Ci hai dato delle lezioni! Ti amo Gianluca! Sei un fratello! E te lo meriti! Presidente! Io lo so che è un'istituzione e che non può lasciarsi troppo andare ma si allarghi questo rischio Presidente! Tripier! Tocco corto per Carrasco che può cercare il cross che arriva basso arretrato! Eccolo! Apre in fuoco Luis Suarez! Apre in fuoco il pistolero! Rivoltore a Wanda metropolitano! Luis Suarez sommerso dall'abbraccio dei compagni e del popolo cozzonero! 2 a 1! E Matuidi trova l'inserimento giusto di Kurzawa Cavani si butta dentro Di Maria riceve il pallone occhio al taglio sta arrivando anche Venier Di Maria Di Maria! 3 a 0 e poi ha disegnato il gode 3 a 0! 3 a 0! 3 a 0! 2 a 0! 3 a 0! 2 a 0! Ha dato uno specialista anche dei calci di punizione tra le altre cose Cos'era? No vabbè ragazzi Cos'era? Oh no Devi parlare prima Io ti ho avvisato Non parlare prima 3 a 0 Dio del calcio Se ce n'è uno 3 a 0 ragazzi Lui e poi tutti gli altri Guardalo qui Mano sul petto Gli indici al cielo Per il giocatore più forte del mondo Da Rosario La città del calcio Pazzesco ragazzi Pazzesco Ha messo la palla All'incrocio dei pali Con Alisson che ha fatto anche i passettini Per volare a prenderla Ma non si prende Non si prende Eccola là Verso non a sé Guarda lì Guarda dove gira questa palla Guarda dove si va in filare E parli prima Oh mi sembrava più lontano delle altre Sì ma la tua lettura La mia lettura La lettura di tutti questi 99 di là Non può essere quella di Messi Capisci che il destino Di certi giocatori Di certi figuri nel calcio È più alto di tutta la nostra comprensione Senti il rumore Guarda dove ha messo la palla Questo alieno Canteva in campo aperto Registe una carica Poi serve il pallone a Mares Attenzione perché Mares può andare in aria Giocatore libero Ancora Mares 2 a 0 per il Leicester Mares Quando sono passati Tre minuti del secondo tempo Ancora Calabria Calabria dentro Olivier Olivier si gira Il tiro Gol Olivier Genoux Il 2 a 1 per noi Olivier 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 Amore fisico Olivier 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 Fagioli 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 Ci mette il piede Fagioli Punta la porta Fagioli ancora Raso terra Di Maria Di Maria È un gol fantastico Quello del Fideo Sinistro Sinistro A giro Fermo La fonda Fermo Da Fermo E poi fa il cuore Verso i tifosi La Juventus Di prima Griezmann A memoria Su De Jong C'è anche Junior Firpo De Jong vuole sterzare Vole rimanere lì All'interno 1-2 Con Buschez 1-2 Con Sergio Roberto Apertura per Suarez In tocco di Suarez Cosa ha fatto Luis Suarez Per il 4 a 1 Del Barcellona Ci mancava solo questo Un gol di Itaco Non sorride neanche in questo caso Valverde Ma come si fa a non farlo Il Barcellona È arte calcistica Allo stato puro Lautaro Martinez Lukaku Stop al limite Defende Krunic Lukaku per Lautaro Stop 1-1 La sposta Lautaro Dietro Gosenzo Lukaku Lukaku Lautaro Stop buono Lautaro Il capitale dell'Inter Lautaro Carlo Martinez Regala felicità Alla sua gente E 1-0 Ha segnato ancora In un derby Lautaro Ballone centrale per Ilicic Subito braccato In tre lo secondano Ilicic Val tiro Ilicic Treto Un gol meraviglioso Ilicic Ha fatto un gol Straordinario Ci aspettavamo tutti Che cercasse il sinistro Si spostasse la palla Sul sinistro Per usare il suo piede migliore In realtà lo spazio Gli hanno lasciato Dall'altra parte Lui non si è fatto pregare Ha calciato di collo pieno Sul secondo palo Per usare il laptop Radiation B C Ricciato di collo Ife Dall' Santa